Volevo soltanto dirti grazie. Grazie perché mi hai salvato. Tu, i bambini, il tuo sguardo. Credo che non lo dimenticherò mai. Pensavo di doverti delle spiegazioni, ma forse sono inutili, superflue. Tu hai capito già tutto. E anche in questo sei unica, speciale. Al lavoro va male, decisamente male. Molto spesso, tornando a casa la sera, io sono costretto a mentire, a dire delle bugie. Io sto perdendo il lavoro e mi sento mancare la terra sotto i piedi. Ma che razza di uomo sono? Che razza di marito? Che razza di padre? Dovrei essere io a pensare a voi, invece precipito sempre più in basso. È la mia dignità. Lo so. Non è una giustificazione questa, ma prova a metterti nei miei panni. Amore, credimi, ci sono dei momenti in cui credo che la testa mi stia per scoppiare, mi manca l'aria e mi assale una tale rabbia. Quello stronzo del mio capo, con quella pretesa continua di risultati, io non riesco più a vendere nulla e lui mi pone obiettivi sempre più alti e io perdo sempre più clienti. Non ce la faccio, non ce la faccio più. E ogni volta che un nuovo cliente mi chiude la porta in faccia, io quella porta vorrei prenderla a calci, a pugni, e prendere a calci, a pugni quella merda del mio capo. E invece no, devo sorridere, fingere, fare finta di niente, leccargli il culo, e sparare cazzate. Ma per quanto tempo potrò andare avanti così, sparando cazzate ovunque, in ditta, in banca, con i clienti, con te? Sì, ogni tanto un goccino può aiutare, può dare coraggio. Tu capisci come sto? Capisci che basta niente per far accendere la miccia? E non mi serve neanche bere. Anzi, non avevo neanche bevuto. E tu te ne sei accorta. Sì, lo so, te ne sei accorta di come sto. Ma allora se te ne sei accorta, perché non stai zitta, eh? No, devi sempre dire l'ultima parola tu. Lo sai che basta niente a far accendere la miccia. Sapevi che sarei tornata tardi questa sera da lavoro? Potevi almeno far cenare i bambini. Beh, non ci ho visto più, finché non ti ho visto per terra, schiacciata contro il muro, con il braccio teso per difenderti. Eri terrorizzata. Ma non hai tolto lo sguardo per un secondo. Fisso, fermo. Dritto nei miei occhi, quasi una sfida. Non so per quanto tempo sei rimasta così immobile, forse un'eternità, ma pronta a reagire se fosse partito un altro colpo, finché non hanno chiamato i bambini. Bambini, non è niente, papà è soltanto un po' stanco e arrabbiato, ma ora li passa. Spero che ti passa. Ora rimanete nella vostra cameretta. Lasciatelo in pace, così si calma. Io andrò a fare la spesa e vi preparerò qualcosa di buono, va bene? E sei uscita di casa. Io non voglio più avere paura di te. Dove sei stata? Quanto hai camminato? Hai incontrato qualcuno? Hai parlato con qualcuno? Io ho parlato con i bambini, ho chiesto loro scusa, li ho abbracciati e loro mi hanno consolato. Credevo che non saresti più tornata. E invece sei entrata
dritta in cucina con le borse della spesa in silenzio e hai preparato la cena. Io non voglio più avere paura di te. Neanche io. Oggi ho visto una persona, uno specialista. Mi aiuterà a non bere più, a gestire la mia rabbia, a mettermi a nudo. Sì, io mi metterò a nudo per te e per me. Ma tu aspetta. Mi ha svegliato questa notte il fragore della bomba. Mi è esplosa dentro, gettando brandelli di parole carnivore. Padre nostro, scelto con cura, in una notte di mille vita fra, dove di certo ero ubriaca e sbruffona. E tu, con cura, non hai deluso le mie aspettative di bambina di cera. Tu, che mi hai cresciuto con le botte giuste, perché tu sei giusto. Vaffanculo, madre, che a volte mi hai scambiato per tua moglie, facendomi conoscere il mio primo errore muto della mia vita. Ovunque anfratti umidi, strade tortuose che mi hanno fatto percorrere chilometri e anni polverosi. Ho leccato la vita perché non avevo i denti per morderla. Padre nostro, per te ho rifranto lo specchio dell'angelo della morte, facendo volare via brandelli nelle galassie di latte. Ho cercato i cerotti della sicurezza tra anime d'amore, di sesso, di vicinanza acquosa. Grazie, padre, perché ora io riesco a toccare le vene pulsanti di chi, come me, ha occhi sfuggenti. Io, che mi sentivo una macchina difettosa, ho pulito il calcare della disperazione sotto pelle. Grazie, padre, perché ora mi commuovo sentendo vivi di lividi. E grazie per i lividi di crema e di cioccolato disegnati con il coltello che tu mi hai lanciato. Sei stato un mostro, padre. Ma ora io sono una fata e la bacchetta magica funziona. Sì. E tu sei vecchio, padre, e mi invenerisce questo mio amore per te, così inspiegabilmente poetico, così profondo, da farmi toccare il verde dolore antico che ti ha sempre. Padre nostro, sia fatta la mia volontà. Amen. Non voglio più.